Un'epoca, un'epoca, un'epoca Un'epoca, un'epoca, un'epoca Ed ecco a voi il grignataro Rudolf Questo è un'epoca Il grignataro di capo Un'epoca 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 Bravo, bravo! Tu non sei assaurato ma non sei se lì. Eh, sei assaurato. Gino, è andato il cammino! Quanto Gino? Dieci! Testa! Prova un pezzo! Carnia! Chico! Oh, una che fa schiarte negli abbi. Sì. Ah, devi chiamare un mosaico. Devi chiamare un mosaico. Devi chiamare un mosaico. Più? Più? Più! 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 Più? Più! Più? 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 Pantà?